Oh mio dio Che sfortuna Ah come in Lego Indiana Jones Ok Ah dobbiamo Ah ah questa la prende dal Come dire Dalla versione estesa del film Che ci travestiamo da orchetti Quindi dobbiamo prendere la roba E vestiti per vestirci Voglio vestiti Ah forse devo uccidere la gente Sì Sì ti scioglie nell'acido Ah no ti butti giù Ah si fa la doccia Ma chi è che si è inventato sta cosa Colpiamo uno così si fa la doccia E gli rubiamo i vestiti C'è che tristezza Immagino quello lì che esce Oddio c'ho la corazza proprio addosso Immagino poi quello lì che esce E non si trova più vestiti Dovrai camuffarti per superare le guardie Sì ma le guardie vedono che io sto bruciando casa loro No No Sam l'impavido Ah mio dio Lo stavo guardando Mi stavano attaccando Montiamo una balista Va bene No una catapulta però No no Sì mi devo catapultare Bellissimo Ci vuole Sam Beh almeno gli faccio il volo Cosa Il balletto Satanico Dai Olè No eh Ma te ce l'hai La padella Liberiamo la scala Mio dio Che crudeltà Abbiamo investito uno coi barili Quello lì è l'elmetto che poi Per l'appunto Si indosserà Sam Cioè è quello più simile a quello Che indossa Sam nel film Eccomi qua sono allegro Montiamo Servirà Frodo su se ci fanno Fanno puntare una scala Quindi prendo già Frodo Se ci sono soltanto soldi qua Prendo volentieri Andiamo Allora dove Ah di qua Ho capito tutto Mantello da invisibilità Datomi da mio pa Sono una scatola Ma perché cambia sempre oggetto Cioè è la prima volta che vedo la scatola È bellissima Ok Devo uccidere il tizio Così mi prendo anche un vestito Molto probabilmente Devo far salire Sam Come si chiama sta cosa Canna Non è il momento di fumare Martello di pietra È bellissimo Guardate Sono Gimli Ah ok Devo E ora mi prendo Il mio E il metro Oh yeah Guardate come sono bello È bellissimo adesso Frodo Non è più un idiota È un mostro con il martello Sono... Sono Thor Sotto livello ti fa sentire un grande Gne gne Tete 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 Nessuno può vincere contro il martello Ok, scendiamo giù di sotto E' adorabile Tunk E poi Tunk, ok Adorabili soldi, andiamo Lì bisogna sbloccare la lettera e non lo faccio perché lo farò nel video Lì si sbloccano i soldi Che in effetti non c'è niente di male a sbloccare dei soldi Sì però Devo darlo a Sam, il vestito, sennò Non posso indossare due corazzi Finché sono soldi E aspetta che devo farla cadere No Vabbè Magari non conta E infatti mi dice Perché non ho preso la corazza Deveva prenderla Sam Ah forse basta schiacciare attacco poi Allora Tanto mi tengo il mar... No ma prima devo lanciare la corazza Perché non me la fa prendere? Ah forse perché è quella che ho addosso No Come faccio a dare la corazza a Sam? Così È un bel problema questo Oddio come faccio adesso Non mi posso spogliare della roba Ma perché? Oh Provo a prendere No aspetta ma qua Ah No No aspetta ma qua No aspetta ma qui Grazie a tutti Ok ci siamo Finalmente Se anche voi avete questo gioco E non siete ancora arrivati qua Mi raccomando Non prendete più oggetti Con lo stesso personaggio Date a ciascuno il suo Ok ci siamo Mordor If we did it Mr. Furl We made it to Mordor It's him Eli Già L'occhio Che belli che siete Ce l'abbiamo fatta padron Frodo E anche noi dopo tre volte Che ho dovuto fare questo livello Ce l'abbiamo fatta Frodo travestito da orco Sem Travestito da orco Bellissimi Shagrath Eh sì Quella specie di sgorbio blu all'inizio Forza forza Che ho fretta Bisogna Andare al nero cancello No No veramente Sei Finalmente Abbiamo completato sto livello Bellissimo Però sai dopo tre volte che uno lo fa Così di seguito Eh Eh For the next part of the story